Qualcuno ha sostenuto che nel corso della sua campagna elettorale Piga avesse ricevuto contributi da alcuni dei grossi gruppi privati che proprio lui, nella veste di presidente della Consob, dovrebbe regolamentare. Chiesto a lui direttamente durante un'intervista verso la fine dell'88 se ciò fosse vero. Egli ha smentito, negando di aver ricevuto finanziamenti da aziende quotate in borsa. Figurati se vi dice che le ha presi veramente i soldi. Poi quando gli fu chiesto altrettanto direttamente se era vero che qualche aereo privato gli era stato messo a disposizione durante la campagna elettorale dell'87 da parte di qualche grande società del nord Italia, guardò in faccia il giornalista, il suo addetto stampa e il fotografo presente all'intervista e disse: a questa domanda preferirei non rispondere. I passeggeri sul sedile posteriore. Piga e tante altre autorità, banchieri, agenti di borsa, industriali e politici accennano frequentemente alla necessità di proteggere gli interessi dei piccoli risparmiatori, gli azionisti di minoranza. Ma fra la teoria e la prassi c'è qualche spazio. Dall'83 a oggi quasi 5 milioni di italiani sono accorsi a investire alla Borsa di Milano, o direttamente o nella maggioranza dei casi attraverso i nuovi fondi comuni. Questo fenomeno ha portato alla borsa un flusso di circa 60.000 miliardi, una cifra non del tutto marginale. Ma in una borsa senza leggi che proteggano i piccoli risparmiatori, loro i piccoli, risultano spesso come passeggeri sul sedile posteriore. Non possono toccare il volante, partecipano alla gita che può andare bene o meno bene, ma vi è un'indifferenza assoluta nei loro confronti. Negli ultimi anni ci sono state 4 note gite nelle quali i passeggeri sul sedile posteriore hanno avvertito tutto il malessere derivante dal loro ruolo passivo. La prima vettura a partire è stata la Fiat con la scritta Operazione Libia e fu una lunga gita nella quale tante migliaia di piccoli risparmiatori Fiat rimasero a guardare con orrore mentre il prezzo delle ordinarie prendeva a scivolare dal massimo storico di 16.000 lire alla fine del settembre 86, quando il colonnello Gheddafi ha venduto il suo pacchetto. Prima del buyback del giugno 89, quando il prezzo è ricominciato a salire sul serio, i passeggeri avevano perso oltre il 40% del valore delle azioni Fiat. Ma la storia della Formula 1 del colonnello Gheddafi è ormai nota ed è già stata ampiamente raccontata altrove. Parliamo invece di altre 3 auto da borsa, che sono andate molto velocemente nell'88 e nell'89. 2 di esse sono le Ferruzzi speciali della scuderia di Raul Gardini. La prima, che partiva da Ravenna sabato 30 gennaio 88, era una Ferruzzi Meta targata Cuccia. E anche questa volta i passeggeri sul sedile posteriore si sentirono male. Si trattava della grande ristrutturazione del gruppo Ferruzzi Montedison, avvenuto un mese dopo l'estromissione da Foro Bonaparte di Mario Schimberli, e in un momento nel quale Gardini si trovava in un mare di debiti. In breve, Gardini sottraeva alla Montedison l'iniziativa Meta, il gioiello finanziario, che conteneva la fondiaria, e la trasferiva alla Ferruzzi Finanziaria, Fairfield, all'epoca non quotata in borsa. Lo poteva fare perché aveva il controllo della Montedison, posseduta dal suo capogruppo Ferruzzi. In altre parole, si trattava di trasferire le azioni da una tasca all'altra.
Quel sabato furono annunciati solo pochi dettagli e lunedì successivo, il 1 febbraio 88, la borsa milanese reagì con terrore. Subiva una specie di infarto borsistico. Il prezzo delle azioni Monte Edison cadeva del 6,75% in un giorno, quello delle Meta dell'8,5%. Fu annunciato il concambio, 15 azioni della Fairfin per ogni 4 della Meta. Ma la Fairfin non era quotata in borsa, non aveva mai pubblicato un bilancio consolidato e nessuno sapeva come valutare l'operazione. Quel pomeriggio, 1 febbraio 88, Ferruzzi assicurava che le valutazioni erano state fatte da esperti. Ma non era un'informazione sufficiente. Il giorno dopo, martedì 2 febbraio 88, il prezzo delle Monte Edison crollava di un altro 10%. I titoli del gruppo Ferruzzi Monte Edison furono sospesi e Franco Piga, già dov'era lo sceriffo? Quel martedì Piga convocò Gardini per una spiegazione, ma ormai tutta la borsa soffriva della gita a Gardini. Il dissesto era completo. Da Londra il Financial Times, nel suo prestigioso fondo economico Lex, dichiarava: con qualche aiuto da parte di un contadino autodidatta di Ravenna, il capitalismo italiano ancora una volta ha presentato il suo volto peggiore. Alla fine di quella settimana le azioni della Monte Edison erano cadute quasi del 17%. Molto tempo dopo tutto si è poi risolto bene e Gardini ha sempre sostenuto che il mercato non avesse capito l'orizzonte Ferruzzi Meta. Ma per i 100.000 piccoli risparmiatori della Monte Edison la realtà fu che per qualche tempo la Meta era stata rimossa dalla loro società quotata in borsa e chi voleva mantenere l'investimento nella Meta era costretto a comprare nuove azioni della Fairfin, che ormai conteneva la Meta stessa. All'estero gli investitori erano allibiti, ma Gardini, tutt'altro che pentito, alla fine di marzo dell'88 annunciava: questa è un'operazione italiana nel mercato italiano e questo è il contesto. Non voglio essere giudicato con i criteri di Wall Street o di Londra. E ancora: gli azionisti possono prenderlo se vogliono e se no possono lasciarlo. Più chiari di così non si può essere, ma i passeggeri sul sedile posteriore, chi curava i loro interessi? Forse non importava perché ormai tanti di loro si erano già buttati fuori dal finestrino dell'auto da borsa di Raul Gardini. Appena dimenticata la gita Ferruzzi Meta, si mise in corsa un'altra auto della scuderia Ravennate. Questa volta la gita venne fatta con un veicolo transatlantico, arrivato nelle lontane strette stradine di Wall Street. Si chiamava Ausimont ed era una bella società del gruppo Monte Edison, di chimiche speciali, quotata alla borsa di New York e posseduta per il 72,7% dalla Ferruzzi Monte Edison.